Ben tornati picciolotti in questo nuovo video di FAMGAMERS Oggi vedrete una bellissima win fatta insieme a Xioner e a Predax e al foffone nazionale Eravamo in live da Xioner e Predax, ci hanno permesso di giocare con loro in Battle Royale Ci siamo divertiti un mondo, non perdetevela Dove scendete di solito? Io ho il Gulag Non lo so E dopo il Gulag, aspetta che qualcuno mi resti No vabbè, la verità, io in genere con gli FK a fine map Eh, così almeno una o due kill, dici Eh, me lo faccio subito Comunque da notare i 4.20 di foffone, tanta stima Senti, senti, senti Buon intenditore, poche parole Assolutamente sì Io non ho capito, onesto Eh, cerca 4.20 su zio Google e avrai la risposta Niente di più, niente di meno È un orario, è un orario È un orario È un orario dedicato al rilassamento Mentale Non ti ricordi che sulla vecchia Rebirth c'era quell'Ester Egg che se facevi sotto 4.20 usciva il fumo verde No, ah, ok, ho capito adesso Sotto le casette No, c'era veramente questo Ester Egg bellissimo No, stavolta non pingo io, eh No, neanch'io, io ho paura di pingare Dov'è il Gulag? Vai, puntiamo su Nico Non lo facciamo Non può andare male in questo start Cheat Non può andare male Non può È impossibile Io per andargli contro non avrò neanche il paracadute Eh, è un team Forse due Attenzione A terra quello No Fermo, fermo Eh, c'è un altro dietro C'è uno sul tetto in fondo L'hai visto, poffone? Di Guarda, picca No, non picca Pusciato il zio Sì, ho una shot A terra Abbiamo altre gente fuori? Eh, lo so, guarda C'è gente fuori Sono senza colpi di niente Esco dietro Quanti sono, quanti sono? Eh, non lo so Noi abbiamo uno proprio close Al ping, eh? Sì Sì Ti avvi da una mano Uno più lungo La squadra ha raggiunto la zona sicura La mia è una, la mia è una Quick Mi lancio una granata Mi lancio una granata a caso Per distrarlo Dietri mie Sta qua dentro Questo, questo, questo Camper del Kaiser Fatto? Ma i soldi anche, i soldi sono buoni Un tuo compagno è finito nel culo Io sento, sento ancora passi strani Però questo l'abbiamo wayfato Oh, sì, mi sparano Vedi, vedi, vedi Vedi, cazzo Da 3,50 Da me, da me Cazzo Cazzo di piastre se la volete Magari Io non è male Possiamo anche beccare Per mi salire le lodi quasi, eh È la marca, ragazzi No, no, io sto andando bene A me mi sto allaggando Eh, prendiamo la fune Dove andiamo? Guarda, Eni che c'è lì Sì, mi lasca Mi lasca, mi lasca Mi lasca full C'è gente che è davanti Mi ha preso la taglia Sotto di me Gaga, gaga Ripresto Posso essere ripresto Posso essere ripresto Ok, ne hai 3 davanti? Yeee Che bello Sono 3 davanti, vedi Sì, sì, sono bassi Uno è sopra sopra Però con la sopra forse me lo faccio io Sei morto? Sì Cecchino da lontano Ah, cazzo Mi ha cecchinato quello da lontano Mi ha cecchinato anche me Cazzo, vieni qua, vieni qua Vieni da dentro se riesci Ci sto strisciando Flyer Altro team, altro team da qua Sono morto, sono morto, sono morto, rari Marco la nuova zona sicura Arrivano? Sì, sì, c'era dietro Siamo chiusi qua Stiamo nella merda Mamma mia mi hai fatto cagare in mano Io c'è una età, non mi puoi entrare in quel modo Allora, dobbiamo decidere uno dei due posti Perché mi sa che sono due team Uno dall'altro, uno dall'altro Facciamo quelli dietro, facciamo quelli... Vieni con me, vieni con me Siete? Eh, no perché appena usciamo ci sta laterando Da fuori, un cecchino Fuori Ancora qua Ok, abbiamo quelli dell'altro team Qua da me, Nico? Pure qua uno? Fa due, eh, Nico? A terra? Uno lì e uno qui? No, allora, due qua dentro, uno a terra No, eh, one hit to west Cazzo Ragazzi, che casino c'è? Uno fatto, c'è l'altro Ci sono al gula, ragazzi Nooo Nooo Nooo, non ci credo, nooo Vabbè, il cecchino, nooo No, vabbè, il cecchino del tanto team Fatto al gulag Bravo Preparati a rientrare Mi sono solo? Sì Mamma mia Il lodi è full Mamma mia, raga, era fortissimo questo Sei tornato? Sì, mamma mia, ragazzi Eh, che facciamo? Un sciacallo? Che sudata Vedete, vedete a mirasse Vedete a mirasse Ah, ok, ok Allora, uno shop Io non vedo un cazzo Ah, perché sono su uno a vidi masturbo Eh, siamo morti Vogliamo andare a questo shop qua Che c'è pure lo sciacallo vicino Vai, vai, vai No, uno si è allenato da me Appena ho preso la fune, raga Ok, ok Sono arrivato a voi Passa piastra, il cuore Eh, regalo Senti, dobbiamo fare il contratto di qua Uno, uno l'entra a voi Qualcuno della tua squadra è fuori dalla zona sicura Fatto Uh, aveva le sue armi Tanta roba Bravo, cucciolo Non c'era solo lui Eh, uno a vidi Lo giro Ancora una L'ho preso L'ho preso l'olio di capo Staccati lui da me Abbiamo uno sopra, foffone Mi sto piastrando io Sopra di me Terra Questa forse te l'ho rubata, foffo Scusa Ah, io ho rubato le armi di questo Attenzione, UAV Con le armi Mi servono colpi di medio calibro Mmm, possiamo fare UAV, raga Però dobbiamo prendere il balloon qua Ok, dietro ce l'ho lanciato la zanzara Eh, non è comunissimo Eh, qua c'è una cassa di moni Allora, prendilo, prendilo Io vado, io vado Sono più di uno Sì, sono due Sono tutti sul tetto No, one hit Bravo Bravo, la granata Sotto uno O sopra ancora Bombardamento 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 Mi ha riuscito Mi sapevo che mi prende Sono lontano Dalla finestra Ma sono anche lontano Dalla finestra Venga, la verfoffone Dai, avanti, la casa davanti Ma Ho morto la mina, brother Niente paura Ci sono io Ma non è una fuldi piastre Ci servono piastre Ce l'hai, ce l'hai Non prendi là, stanno, raga Questi qua ci chiudono O prendiamo il tetto Questo tetto è più alto O più basso è l'altro Tutto è tutto di fronte La, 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 la La sono La sotto Non mi sembra Lo svegliere Non posso non stare là Non morite, non morite Non morite Non si butta Uno si butta Dal mio lato Qua Crackato Uno sopra E' lì sotto Uno si buttato lì Da queste parti Oh c'è uno sopra di me ancora C'è ancora uno qui Ciao Nico Prendiamo dopo qua Facciamo Si finiamo nel contratto Fatto Come in gala Se riusciamo ad andare avanti Regà Facciamo mare il lodi Tipo qua Che dite Ok Abbiamo un botto di soldi Siamo veloce Qua siamo completamente in open Si Ma reggio No perché immagino Tipo a Nico Non gli spara nessuno Noi tre tipo Dstruggi E' sempre così Mi dica E' sempre così Andate alla zona sicura Via Oh Ho rotto una finestra Oh C'è chi non ha detto Vi faccio soldi qua Potete fare l'odim 1b Io prendo 1b Sì sì io prendo top Che tanto 2 armi Già ce l'ho Così sto lodi rimane Caso me moriamo Vai E minchia si sale Qua a sto posto Andiamo da qua Andiamo da qua Segui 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 Seguendo la scia Ti sto lasciando Guarda che bel trenino Mamma mia Ma stai dietro Sto sudando Te lo giuro Non posso fare Tutta questa attività fisica Io No no Quando volete lancio Vabbè Puoi lanciarlo Vabbè Siamo spottati Già un team Dall'altra parte Della rotonda Cioè sono 4 su 3 Sono sotto Sì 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 Aspetta arriviamo Andiamo raga Uno allo shop Io salgo Dalla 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 Gru Lo sento Da destra C'è un altro Non lo vedo In quella cazzo Di primo C'è un altro Close C'è un altro Ma C'è un altro E' la mina A me mi hanno detto Che user faceva Qualche Adesso lo faccio arrabbiare Volete vedere Perché gli ho rubato Un sacco di kill Però a me mi hanno detto Che Nico faceva più kill Gli hanno rubato Un sacco Gli hanno rubato Un sacco Ma Gio Nico A fine partita Con questo qua Fangamerson Ci dobbiamo giocare più Faccio un guad Un arrestato In teoria Dov'è? Sì Sono sui tetti Vedete Un è basso Possiamo fare questi Possiamo fare questi Secondo me Dietro ci guardano Davanti a noi Però in realtà Davanti Davanti Sparano da sinistra No raga Ma dove sparano questi Ma guarda questo Ma cazzo stava Oddio Qui sopra Abbiamo pure quelli sopra Che sparano Devo prendere Cazzo delle armi Qua siete messi? Ah io sono qui Qui sopra Dovrebbe stare Uno o due Io ho preso delle armi Ma non so di chi sono Da sopra c'è un full team Sono full Uno l'ha terrato Uno l'ha terrato E' terrato quello lì Al penultimo piano Sì sì Non ho caduto E ce ne sono due sul tetto pure E proviamo a prendere sto tetto Che cazzo è la scala qua Di qua Di qua Mi sembra più alta Mi ranno dietro però Da quelli sopra sopra Si buttano Si buttano da sopra Dead one Si buttano da me Uno fatto Morti morti Niente Non mi trago Troppo un'altra Anche Di nuovo si buttano Mi sa Siete solo in 25 Che cazzo è questo? E' in aria? Ora siamo più alti di loro Possiamo andare avanti Verso lo shop Gente lì E gente qui Ma che unico Dovresti avere due team Forse a destra Uno più avanti Uno più indietro E ti hanno fatto fofo Mi sparano tutti lati Sono one shot Sì sì io ce l'ho Riesco a uscire Te le close Entrata dietro uno Mi hanno busciato in due Da fuori sei Quali sono Xenorone? Mamma mia Sono un botto Oh Qua dietro da me Per cadi due Una terra Bravo Oh c'è un altro dentro Fuori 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 Appena fuori E usciamo da qua? Ce l'avete appena fuori Lungo il muretto Oh c'è un cecchino da lontano? Cazzo Vi sono cazzo C'è un cecchino da lontano Cazzo Siamo le smoke Hai restato? Sì Buono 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 Eh però forse ho morto Possiamo scendere là per ora Non va scendere là Fofò Vinti con me? Vinti con me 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 Nell'angolo Ancora fermo Ma è roba Sì Nell'angolo Pingato E figa E figa Le armi Porco zio Camper del cazzo Io sono arrestabile Mi sa Sono completamente arrestabile Abbiamo gente sopra Vedi Mi sento? Gas in avvicinamento Nuova zona sicura Lo vedo Avete anche il resto Quello che la stessa Sì Se le trevi Trevi uno E la termita La zona sicura È piuttosto lontana Datevi una manca Se avete qualche grana Lanciategliela Io cerco di andare Verso lo shop La tua squadra È tra le prime cinque Bravi Bravi Siamo Siete V1 È sopra di me Arrivo Lo sento Qui da me Sento il rumore da me Io Eccolo Eccolo Qui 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 Siamo Insieme Raga Insieme È sopra Va Sento il rumore da me Che che è in game TG 45 bombette di squadra Grido talmente piano che è arrivata la mia compagna Dall'altra stanza a dirmi Che cazzo i problemi c'hai Oh bella partita io voglio sentire complimenti dallo zio Hai soccorso i compagni Ben fatto Si è mutato zio Complimenti Grazie No stavo riflettendo sui danni Ma l'ho detto che le ho rubate tutte Che bestemmia Che bestemmia Nico quanto sei offenso da 1 a 10 per le kill rubate Ancora finito 10 No No è che semplicemente lui busciava il cazzo durissimo Capito E poi faceva uno one shot Uno one shot che faccio Non gli sparo capito Grazie mille viciotto per la visione a questo video Se non l'hai ancora fatto ti invito a lasciare un like Un commento Iscrivetevi al canale Seguimi in tutti i link che trovate in descrizione Ci vediamo in live tutti i pomeriggi Su Twitch Grazie